Se avete problemi con la lingua italiana sul nuovo gioco non rest for the wicked, ovviamente se ve lo trovate in un'altra lingua, è possibile modificare la sua lingua nella sua cartella. Quindi in questo caso andiamo nella cartella non rest for the wicked data, andiamo direttamente su plugins, la cartella per 86-64 e troveremo così questa impostazione di configurazione. Ci clicchiamo sopra, su language, da english metti italian. Ovviamente è possibile anche modificare la lingua nel gioco, se non te lo fa modificare devi prima impostare questo qua. Salvi così il documento e adesso non ti resta che entrare nel gioco e vedere se si è cambiata la lingua. Ovviamente a me la lingua, l'interfaccia è in italiano, come potete vedere impostazioni, esce dal gioco, continua, reami, se vai su impostazioni e vedi se puoi modificare anche la lingua qua dentro, l'interfaccia utente, lingua, italiano, da english metti italiano, ovviamente da tedesco metti italiano, se c'è anche cinese, la cinese metti italiano. Questo video ti è stato utilissimo su come modificare e mettere la lingua italiana su no rest for the wicked, iscriviti, lasciate un like, ragazzi ci vediamo ad un prossimo tutorial, ciao.